Direi mai ad asci il lipo di città C'è il fonso signore Alcozzo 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 Signore Alcozzo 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 Signore Qui dove anche un giornalaio può fare il giornalista Vado in manifestazione in compagnia del mio estetista Ho l'animo ribelle ma la faccia da tronista Ma l'uomo di cultura si chiama culturista Sono trendy gli stipendi da povero Aspetta